Il 6 maggio tutta la gente di Artegna stava trascorrendo una serata tranquilla, simile a tutte le altre. In cielo splendeva la luna. La natura era tranquilla e non lasciava sospettare niente. I cani erano tristi e ululavano come lupi, ma nessuno sospettava che i cani fossero in allarme per un evento catastrofico. Improvvisamente un forte rombo ha riempito il cuore di paura. Era la voce del terremoto. Le strade si sono popolate di gente che si è precipitata fuori dalle case. Un rombo ancora più forte ha segnalato l'inizio della scossa micidiale. Tutto intorno a noi crollava, la gente gemeva. Eravamo tutti a terra, sconvolti dalla paura. Alla fine è tornato il silenzio. Ci siamo contatti, molti di noi mancavano, troppi. Siamo sul piazzale della Pieve di Artegna. Dalla balconata di fianco si vede un gruppo di borghi, tra i quali Titins, Sottocastello. Si vedono inoltre molte case completamente distrutte, un gruppo di case apparentemente intatte e la maggior parte più o meno gravemente lesionate, soprattutto nella parte superiore. «6 maggio 1976, terremoto, 59 secondi di incubo. Da tutti ricchi a tutti poveri. E sappiamo benissimo che la ricchezza divide e la miseria unisce. Ci siamo trovati tutti assieme, tutti in quella situazione così grave e disperata. Gli aiuti sono arrivati immediatamente e di conseguenza ci siamo dati tutti da fare nel ripristinare quello che era rimasto in piedi, con l'aiuto di tanti volontari, in particolare gli alpini, di gente che non conoscevamo, che è arrivata con i soldi in mano, così brevi mano, ad aiutare. Immediatamente la nomina dei capicampo per la gestione delle borgate suddivise in campi e alloggiate nelle prime tende. La cosa ci ha messi a terra. Gente forte, abituata a lavorare, che si è trovata in un momento senza casa, con i morti nelle case, 40 morti. E di lì i funerali e la disperazione e subito dopo il lavoro per ripristinare almeno quello che era rimasto.
ricominciare tutto, come se nulla fosse, e vivere nell'incubo che possa ritornare. Friuli, è dura, sai? Ma tu ce la farai, ritroverai in noi la forza che ti manca. Avrai da noi fiducia, coraggio e tanto amore. Noi ti saremo vicino, nel pianto e nel dolore. Avanti, forza, dai, vedrai che ce la fai. Risorgerai ancora, ritornerai più bello e sotto il caldo sole che ti illuminerà dirai con un sorriso: non temo più nessuno. Il segretario comunale si è preoccupato di ordinare le bare, non sapevamo quante. Man mano che si recuperavano queste persone, le abbiamo tenute un po' dappertutto. Poi dopo, il giorno del funerale, che era il sabato successivo, le abbiamo allineate sotto la collina di San Martino. Problema cimitero, 40 morti. Non si poteva accedere al cimitero perché la torre campanaria era stata danneggiata, il castello di Artegna è danneggiato, noi abbiamo un cimitero sul Colle di San Martino e questa è una strada obbligata che bisogna passare di lì. L'assessore di allora ha deciso di usufruire di un campo, di un campo agricolo fuori dal paese e abbiamo seppellito i morti lì. Naturalmente non era il cimitero, non era il posto giusto dove si poteva, però i morti purtroppo bisogna seppellirli. Parlando con il parroco, noi abbiamo un vecchio cimitero adiacente alla parrocchia di Santa Maria Nascente, che è sempre sul Collo di San Martino. Abbiamo deciso di seppellire, di andare a esumare queste persone e di seppellirle in questo piccolo cimitero che a tutt'oggi è diventato un monumento dei morti del terremoto. E lì sono tutte le 40 persone. Naturalmente sono state giornate brutte e purtroppo indimenticabili. Oh, ma chissà quale nostalgia. Ho il fascino vertigine del cielo che ha guidato a voler leggere più là dentro al sole il volto della libertà. La Croce Rossa austriaca, che noi ci aveva fatto uno scambio con i donatori di sangue prima del terremoto, e loro, appena hanno saputo che siamo stati colpiti, sono venuti qua con le cucine anche. No? Sì, abbiamo avuto molto piacere di averli qui perché sono le prime cucine. Dopo è arrivato anche l'esercito, ha messo le proprie cucine. Quel pittore che mi ha mandato un telegramma dall'America, si trovava in America, e mi ha detto di non demolirgli la casa, no? Avevano quella di demolirla, avevano già messo l'addio, ho detto no, altro.
il proprietario non vuole, difatti l'ha rimessa a posto dopo, no? Sì, avrà avuto i contributi dello Stato, della Regione, però l'ha rifatta come ha voluto lui, ecco. E se no buttavano giù tutto lì e... E allora sono venuto su, ho cominciato a vedere la villa, qui la via principale già mezza ostruita, e ho cercato, gira e volta, ho cercato il sindaco, che ci siamo trovati, e col sindaco abbiamo detto andiamo a vedere in ogni borgo quello che è successo. Misclop el cur. Forsit alle diventat piere. La mettiase non voleva colà, i riquars non volevin morì. In genoglons, donde lis maseris, o sint l'anime di queste chiese vecchie, a svolar torni me. Gioventù, restare in che in grundi pieris, preieris d'amor perché sfriul di dolor. Un cisica plank, un vai sot vos. Un respir che io ne litanie, a sogni miei in mars. Il loro spirit hanno schiarecce, dolce promesse per un doman miglior. Signor, c'è amara questa croce, vio di me pari muris di dolor. Il temp al se m'è fermat, sul me paese taramotat. Piere, nome Piere, nanti e l'aier pui a me fevele. La mettiare sante, che mi avio lude frutte, a gronda di sang. Mandi, chiasute, mandi. Pari, non stava aí, a tornare anche i dis. Il nostro paese ha la bisogna che tutti restino unis. Chiare la nostra culine, e è vero risplendor. Il Signor le ha vistute con tanto amor. Il nostro figliuol non mor. E se come va in di dolor, doman al tornerà il sorelli, la dionde e l'amor. Credo che dopo Firenze in Italia il Friuli è stata la più grande scuola di volontariato, da cui dopo è nato, se non voi vengono le protezioni civili che è organizzata in questa maniera, è grazie al volontariato. Non vivo squadre che sono arrivate di tutta Italia, il premier era di Napoli e la prima squadra grossa che avevo era di Villa d'Ossola. Cioè tutta Italia allora qui, vengono amici di Trieste, vengono amici di Piacenza che di Piacenza ha fatto un lavoro immenso a Tigninetti sulle strade, eccetera, eccetera. Ecco, questo è un grande, che mi ha legato me a tutta la mia vita che è succeduta dopo, è di udire questo grande amore, questo grande aiuto, di anche di tornare in qualche maniera, in qualche misura. Secondo me questa è una grandissima dimostrazione che non possiamo dismentirsi, non possiamo fare finta di noi. La gente è stata qui, al campo base erano centinaia di persone che sono là di stavare famose artigni, a tirare via classe, a portare giù mobili, a spostare, e hanno fatto un lavoro immenso. E credo che Artigna deve essere riconoscente a tutte queste entità qui e non dismentirsi, nel senso che non mi sempre detto il Friuli a ringraziare e non dismentire. Tante volte si dismenteva, ma su queste robe non possiamo dismentire.
e ogni volta che succede qualcosa al mondo, quindi essere altrettanto generosi e da come che non viene ricevuto. La vita del campo era scandita da una serie di ritmi che erano abbastanza fissi. Io per esempio avevo organizzato a questo punto le donne in turni, ma le donne delle intere borgate, c'era Napoli, c'era Rio, c'era il Borda in Palpan, credo fossero 400-500 persone che gravitavano nel mio campo. E anche per quello che riguarda l'aspetto alimentare, avevo creato delle squadre, mi ricordo questo foglio appeso nella mensa con gli incarichi settimanali e con i turni settimanali di attività, per cui a rotazione praticamente gran parte delle donne delle borgate si avvicendavano per la preparazione, perché c'era per le patate, c'era un sacco di lavoro da fare. Poi c'era una signora bravissima che era stata cuoca in ristoranti, che preparava dei piatti straordinari. Io ricordo che ovviamente con la quantità di pane che restava eccetera venivano fatte delle panade strepitose che la gente si leccava fino in fondo alla pentola. Diciamo che si mangiava anche bene nel complesso, c'erano buone mani in cucina e questo dava una notevole qualità di vita. Quando sono arrivate soprattutto le tende dei militari bisognava organizzare tutta la collocazione e dare così un minimo di pianificazione allo spazio, ed è lì un po' che mi è venuta l'idea di cercare di utilizzare il meno possibile le strutture che venivano messe a disposizione dai militari, ma di cercare di coinvolgere le persone abili che gravitavano nell'area del mio campo, per coinvolgere gli uomini in qualche cosa che li legasse anche un fare, non semplicemente un pensare, eccetera. Quindi ho ridotto al minimo la presenza dei militari nel mio campo e invece ho creato delle squadre specializzate di lavoro che hanno costruito in pochissimi giorni una grande tettoia mensa. Abbiamo creato lo spazio, non avevamo l'acqua ovviamente perché non c'era la possibilità ancora di portare l'acqua lì, che è stata un'urbanizzazione successiva, ma avevamo i gabinetti e tutte le strutture comuni organizzate dal lavoro di carpentieri, fabbri e chiunque altro nella nostra, che gravitavano nelle borgate di riferimento. Questo ha fatto sì che si creasse uno spirito di squadra eccezionale. Io un paio di anni fa, così parlando con delle persone del nostro campo, più di qualcuno mi ha detto: è stato uno dei più bei momenti della mia vita. E questo mi ha colpito molto, perché di fronte ad una tragedia come quella del terremoto, sentire dire è stato un momento bellissimo nella mia vita, pensare che in effetti tutto questo aveva radice in una tragedia e che invece si era trasformato poi in un momento di coesione, ma anche di vivere insieme, di passare le serate sotto questa lì nello spazio mensa con una bottiglia di Cabernet a parlare di un miliardo di cose che poi la vita di ogni giorno avrebbe riportato alla normalità, ma in quel momento si era tutti insieme, e questo stare tutti insieme va portato ad un senso di comunità veramente straordinario, del quale tutti ancora hanno un ricordo veramente incredibile. Ecco, se chi anche forse per trasmettere se a voi come testimonianze queste esperienze per lasciare un segno, proprio un senso a queste vite che ha assegnato il Friuli, non, ma insomma tutti i furlans, però anche questa consapevolizzazione che il terremoto ci ha portato. Noi siamo responsabili, oggi facciamo noi, grazie anche all'aiuto, però non potevo aspettare di stare con le mani in mano.
e quindi il lavoro è partito immediatamente, in mille forme, in mille spese, ma ognuno ha portato una sua gota in questo mare di lavoro che era necessario per tornare a partire. E frus, e allora se le scuole finite ad ora, perché è finita proprio il 6 di maggio, qualcuno ha decretato la fine dell'anno scolastico, però non si può dare lasciare il frus a sbando, proprio per dire c'è proposte educative, informative, c'è maniera di vino a dare un segno di crescita, di formazione, di speranza, di domani ai frus, che saranno che è di portare in avanti questa storia. Prima di tutto mi devo trovare un posto, guarda qua, insomma, fra case giù, gente gelosa dei suoi campi, delle sue cose, poi terreni già occupati per i vari campi, eccetera, e non si trovava niente. Poi ho individuato una piccola zona di fronte a quella che adesso è la trattoria, quella di Coppetto, che si incuneava fra due colline. E ho detto, ma forse qua potrebbe andare abbastanza bene. Allora, secondo passo, mi occorrono tende. Sono andata lì dai militari, ho detto, occorrono tende per il campo scuola. Sono stati veramente disponibilissimi. Lei ci dica quello che le serve. Allora ci hanno dato 3 grandi tende ospedali della Marina, con 40 posti letto ciascuna. La prima è diventata la scuola materna, la seconda la scuola elementare, la terza la scuola media. Un punto che mi è rimasto impresso sulla vicenda del terremoto, sulle 2 fasi del terremoto, cioè sul primo momento che è stato così, arrivato fra capo e collo, nessuno se l'aspettava, ha fatto i danni che ha fatto, specialmente in vittime, e che ha scatenato, mi ricordo, questa voglia di riscatto immediata, così che tutti erano euforici, se si può dire, nel rimettersi a posto alla svelta. Poi è arrivato settembre che ha fatto molti più danni immateriali, ma fortunatamente meno vittime, quasi nessuna, che però dal mio punto di vista è stata salutare nel far capire la gravità del problema, perché in un primo momento forse veniva sottovalutata la gravità di tutta la situazione. Qualcuno era restio ad andare laggiù, però dopo hanno capito che era per il loro bene, dovevano stare in tenda qui durante l'inverno, mediante che la stagione era ultimata, la stagione estiva laggiù a Lignano, e abbiamo approfittato di quello, no? C'erano i servizi di corriere che venivano su ogni giorno qua, c'era anche qualcuno che veniva a dar da mangiare alle galline qua, sì, approfittavano che avevano la possibilità, diciamo, di questo servizio. E dopo dobbiamo dire che anche hanno cominciato a venire anche le grosse imprese e anche lì avevamo problemi. Mi ricordo che un giorno mi dice una grossa impresa di Roma, dice, io ero lì che un po' coordinavo la parte di lavoro, mi dice guardi che stiamo arrivando con 20 ruspe e 10 camion, dove dobbiamo cominciare a buttare su? La ricostruzione noi l'abbiamo incominciata immediatamente, subito dopo approvata la legge regionale 63, che è stata approvata il 23 dicembre 1978. Noi, la stessa sera dell'approvazione di quella legge, abbiamo approvato il piano regolatore e il piano particolarizzato, che stabiliva dove si poteva ricostruire, con la viabilità, con le fognature, tutto quello che voleva. E di lì abbiamo iniziato immediatamente case, fogne, strade, tutto assieme, e ci siamo riusciti perché nell'80 abbiamo inaugurato la sede comunale,
la scuola media elementare, moltissime case che abbiamo restituito i terreni che erano stati requisiti per la costruzione dei prefabbricati ai proprietari, eliminando così la spesa che la regione doveva fare per il pagamento dell'affitto, naturalmente anche la pulizia di tutto quella sopra, le infrastrutture che erano state create al tempo, è ritornato i terreni come erano prima, agricoli, con il terreno, con la terra sopra, e potevano ricoltivare. Dunque questo nell'80. 76-80 erano 4 anni, erano molto pochi. Ecco, va particolarmente sottolineato secondo me che la ricostruzione si è potuta fare anche così in fretta, così bene, perché c'era la disponibilità della gente. E dobbiamo dire che la gente di Artegna si è comportata in maniera meravigliosa, non ha dato problemi, anche se c'erano il sindaco e tutti gli altri sono riusciti sempre a coordinare le cose in maniera corretta, direi, senza guardare in faccia a nessuno, dando a ognuno quello che era giusto dare, ma la gente ha risposto e si è comportata in maniera veramente meravigliosa. La ricostruzione per me è stata una roba veloce, in tal senso che è la India Artigna, la India Friuli, che ha l'attitudine di premura di costruire. Perché in Italia ad Artigna una buona percentuale che è partita prima che venisse fuori il problema o il concetto dei contributi. Fai dubbi, se vengono o se non vengono, che probabilmente in che volte, in chi ha il 70 volte, 79 fuori 7 cacchio, se arrivavano o no, dopo ho vinto la garanzia che il governo l'ha promesso e mantenuto. E in perché io vedo che la ricostruzione è stata tan veloce in tal Friuli? Perché in ogni famiglia era l'attitudine a favore. Mentre che forse in altre regioni d'Italia è più difficile che si ragna, perché qui erano professori di matematica, erano medici, tutti facevano in muro, sotto un certo aspetto, no? Quando sono arrivate le stendas militari, che squadrate, famose, che io, sì, su incarico di Brolo, mi avevo messo a distribuirle, allora è venuto un cleric di Vicenza, con sia 2 giovani volontari. Io portavo sia tendes alla volta, non arrivavi a portarle, che loro le avevano già montate. Sì, una roba così io non l'avevo mai veduta. A questo punto direi opportuno ringraziare tutti, sperando di non dimenticare nessuno. Il ringraziamento va alla solidarietà nazionale, alla Regione Friuli Venezia Giulia, a tutti i soccorritori, agli indimenticabili genovesi, amministratori comunali e portuali, ai vigili urbani, alla città di Piacenza, all'allora sindaco dottor Trabacchi, all'assessore Milani, al professor Ramella, agli scout, al geometra Rapetti e ai piacentini con le roulotte, alla ditta RDB e ai netturbini della città di Piacenza, al giornale Il Piccolo di Trieste, alle nostre imprese, alle maestranze, in particolare all'impresa Cicutin di Latisana, agli amici dell'Ossola, agli amici di San Giacomo di Bolzano,
agli alpini in armi e in congedo, alla brigata Pozzuolo del Friuli e ai carabinieri tutti, ai cittadini degli Stati Uniti d'America, ai pompieri della Germania, Austria e italiani, alla Banca Popolare Udinese, ai dirigenti di industria del Friuli Venezia Giulia, al Corpo Insegnanti di Artegna, in particolare ricordo a Federico Daici per i vagoni delle Ferrovie dello Stato usati come abitazioni, agli amministratori di Artegna tutti, in particolare a quelli che non ci sono più, al segretario comunale Giancarlo Zoletto e ai dipendenti Cavaliere Giuseppe, Adotti Rita e Renata, Merlucci Diego e Madussi Giovanni, Elero Anacleto e a tutti gli altri di ruolo e precari di quel lontano 1976. Ai professionisti, al dottor Giovanni Pietro Nimis, all'ingegner Mambrini, al dottor Mantovani, al dottor Pavan, al dottor De Marco, al dottor Padovan, al dottor Sanvilli e tanti altri. Inoltre agli arteniesi con la loro tenacia e operosità che hanno ricostruito Artegna. Ed è evidente che la parrocchia ha cercato subito di agire a 360 gradi in tutti i campi. Anzitutto abbiamo cercato di organizzare la vita parrocchiale e la vita spirituale. È stato il grande compito di Don Gelindo, che ha subito intuito che non bisognava perdere il punto di riferimento, l'amore di Dio Padre, la forza in Gesù Cristo e l'unica speranza che poteva venire da Lui. Non posso negare il disorientamento anche mio personale in quel momento da un punto di vista della fede e di essermi proprio da questo aggrappato a Lui e al suo modo di credere, alla sua forza nella fede. E in questo senso abbiamo operato anche perché ci fosse un coordinamento degli aiuti che stavano arrivando, e quindi lì con i responsabili del comune abbiamo organizzato il campo base e le varie tende, dislocando tutto il materiale in termini anche abbastanza razionali. E poi soprattutto abbiamo incominciato a coordinare il volontariato. In questo campo è stato dato mano libera di azione a Don Duilio e Don Valentino, che operarono fino a settembre, organizzando, io credo, tra gli 8 e i 10.000 giovani che arrivarono in quell'estate lì a dare aiuto. Penso che tutti quelli di Artegna ricordino i gruppi di giovani, si veniva giù al campo sportivo, si prelevava il gruppo, lo si portava nelle varie zone, hanno fatto di tutto quei giovani. Un fatto, non posso dimenticarlo, ed è questo: quando ci fu la manifestazione a Udine in prefettura, ed Artegna era in prima linea su questo, il nostro Don Gelindo ebbe il compito di andare a convincere l'arcivescovo Battisti e i suoi consiglieri a partecipare a questa manifestazione. Ricordo che Don Gelindo partì alle 7 del mattino e andò subito in episcopio, e all'arcivescovo Battisti e ai suoi consiglieri, che non volevano permettere all'arcivescovo di scendere tra i terremotati a manifestare, il nostro Don Gelindo disse così: Eccellenza, se non scenderà in mezzo alla gente, sarà dato un consiglio di sapienti. Se scenderà in mezzo alla gente, si ricordi, la gente saprà che la Chiesa è stata e sarà sempre in mezzo a chi ha bisogno. Rientro all'emergenza ha significato anche questo, cioè porre mano a un nuovo strumento urbanistico che raccogliesse un po' tutto quello che era stato fatto, desse un'impronta, un indirizzo unitario, omogeneo per le future costruzioni, e gettasse le basi o comunque potenziasse un'area industriale adatta, idonea ad accogliere nuovi insediamenti e quindi nuovi posti di lavoro, e strumento urbanistico che mettesse in mano anche al centro storico, o meglio a una parte del centro storico, direi Piazza Marnico. Piazza Marnico è stato forse il luogo il più caratteristico, il più importante per Artegna, però non aveva mai avuto un piano particolarizzato. Gli edifici sorti in Piazza Marnico sono sorti così, forse in maniera un po' selvaggia, la colpa non di nessuno, perché il municipio serviva, le scuole servivano, le offerte arrivavano, si doveva partire, e sono sorti un po' così. E quindi adesso si
trattava di dare dignità a questo sito che per noi è particolarmente importante. Ecco quindi allora un nuovo strumento urbanistico in questo senso. Rientro nella normalità significa anche rivitalizzare il territorio, rivitalizzarlo cercando di creare delle manifestazioni, degli appuntamenti che coinvolgessero la popolazione, che fossero di ampio respiro, che fossero di grande richiamo per gente da fuori. Rientro nell'emergenza, dall'emergenza alla normalità significava anche riavviare il discorso culturale con la ricerca storica. Ecco quindi il sostegno a un nuovo gruppo che così mi sento orgoglioso di aver creato come il Vero Pignot. Ricerca storica che significava ritorno alle origini, che significava riprendere degli studi, ed ecco le pubblicazioni sul castello, ed ecco le pubblicazioni su San Martino, ed ecco l'avvio anche di un recupero di testimonianze storiche archeologiche, ecco il ripristino dell'ala nord del castello con la torre, l'avvio di un ripristino, di un recupero degli antichi muri di cinta del castello. Il mio su che abbraccio
A 30 anni dal tragico terremoto del 6 maggio 1976, l'amministrazione comunale di Artegna ha preparato un documentario per raccontare questa triste ma nel contempo entusiasmante esperienza. Il lavoro è rivolto a coloro che di quel periodo portano segni indelebili nella loro memoria personale, ma soprattutto è rivolto alle nuove generazioni che non l'hanno vissuto direttamente. Abbiamo scelto un mezzo, quello multimediale, adatto ai più giovani. Abbiamo scelto per la regia 2 giovani professionisti in grado di parlare una lingua comprensibile ai loro coetanei. Grazie al loro lavoro è nato così Un fiore dopo la tempesta, un film documentario che racconta la storia del terremoto del 1976 ad Artegna. Si è lavorato moltissimo per raccogliere documenti, testimonianze e memorie con la collaborazione di tante persone che ringraziamo riconoscenti. Da tutti è emersa ancora vivissima la riconoscenza verso tutti coloro che allora ci hanno aiutati, rendendo possibile la rinascita del nostro paese. Questa generosità, della quale siamo stati oggetto, ci ha segnati per sempre. Riemerge puntualmente ogni volta che succede una disgrazia e ci spinge ad agire, esattamente come loro fecero per noi. Ringraziamo ancora, dopo 30 anni, lo Stato italiano per la solidarietà economica e operativa attraverso l'operato del commissario di governo, della prefettura di Udine, dell'esercito, dei carabinieri, dei vigili del fuoco e della soprintendenza, la regione Friuli Venezia Giulia, gli assessori alla ricostruzione che si sono susseguiti e tutti i funzionari che hanno seguito la ricostruzione, la provincia di Udine, i suoi amministratori e tutti i funzionari, le numerose amministrazioni comunali, con particolare ricordo per quelle di Genova, Piacenza, Vicenza e Lignano Sabbiadoro, che ci avevano in qualche modo adottati. Tutti i volontari, singoli e organizzati, con particolare ricordo per gli alpini, gli scout, la Croce Rossa austriaca, l'Ordine dei Medici di Genova, la Caritas e tutti coloro che hanno contribuito con sottoscrizioni e donazioni, permettendo la ricostruzione della scuola materna, la casa per gli anziani e moltissime altre realizzazioni.